In questa puntata continuiamo con le liriche premiate con i premi speciali del premio Neruda, edizione 2018. Enzo Bacca, il Tarlo. Enzo Bacca è un poeta di Squinzano, Lecce, attore e regista teatrale, poeta e scrittore, pluripremiato, è autore di numerose sillogi e le sue liriche sono all'interno di centinaia di antologie. Il Tarlo. Solca questa zattera di versi, onde impetuose. Cerca ormeggi in acque placide, impatterà tronchi al nudo scoglio. Uomo, ostaggio d'altro uomo, nel solco, tra i mari, nelle metropoli, nelle sconfinate praterie, nei deserti, è questo tarlo che mi rode dentro. Vorrei capire il dilemma, la giungla, stordire la sete, lenire doglie di eventi. Inquisendo la fonte, segugio sull'orma. La storia muta pelle come caimano, poi ritorna, veemente, rostro alla carne. Questa gabbia infinita di lutti e catene, fermentazione di cervelli. Attila sull'erba fresca. Invano appare vivida l'ombra di Vico. En vivant, che dirò a mio figlio domani, guardando dall'alto lo sciabordio dei flutti? Confondersi alla sabbia. Arrigo delle mie parole. Scorrono ancora lami di sangue. Bruciano versi nei forni dell'oblio. Quel rosso e carminio di madrepora, lingua d'alga riflessa al sole. Rami rosa spiaggiati da chissà dove. No, sull'arena, nelle vene, in fondo al cuore. E ancora d'uomo la schiuma rossa. Rossa la mia penna. È questo tarlo che mi rode dentro. Prima o poi qualcuno mi spingerà nel mistero. Premio del presidente del concorso, Ambra Lembo, Il mare nelle vene. Ambra Lembo è una giovane poetessa e pittrice caprese. Questa lirica è dedicata al mai dimenticato papà, venuto a mancare prematuramente, dedicata a Gianni. Il mare nelle vene. Si dice che solo quando perdi ciò che ti sembra una banalità lo apprezzi. Io da quando ho perso te riesco a rifugiarmi in una sola parola. Mare. Sì, proprio il mare. Da quel momento ho sempre chiesto a me stessa come possa suscitare in me simili emozioni. Forse perché tutto è cominciato da lì. Una storia dal sapore dolce e salato, tra amore e odio. Lì, tu mi hai insegnato prima a nuotare e poi a camminare. Mi hai fatto scoprire i meravigliosi fondali della nostra isola azzurra. Mi hai fatto guidare la barca tra le brezze e le tempeste per farmi diventare più forte e sicura. Attenta, il mare ti mette alla prova e tu devi essere pronta ad affrontarlo, dicevi sempre. Alla fine mi sono persa nelle acque nere della tristezza, da quando non ci sei più. La tua barca è affondata insieme a te, capitano. Hanno provato a domarla e controllarla, ma lei si è ribellata perché tu solo potevi farla veleggiare libera sulla spuma delle onde. Da quando sei partito non capivo che cosa fosse quell'odio che provavo vedendo il mare, finché un giorno arrivai a riva, chiusi gli occhi e immersi il piede nell'acqua. In quel momento capii che non era odio, ma amore che avevo accantonato. Che il mare sarebbe stato il ponte di collegamento tra noi. Da quel momento io sento che abbiamo il mare nelle vene. Ed è proprio nel mare che io ti rincontrerò sempre. Ora so che navighi insieme alla tua amata sbrendola, in un mare senza limiti. E che branchi di delfini alati accompagnano la tua traversata. Nel vasto oceano dell'infinito. Vincenzo Rossano, a te. Vincenzo Rossano è un giovanissimo poeta della penisola sorrentina. Nonostante la giovanissima età, ha già al suo attivo numerose partecipazioni a concorsi. A te. Dico grazie a te che sogni ad occhi aperti, perché la notte non riesci a dormire. Dico grazie a te. Che vivi col sorriso sulle labbra, ma dentro porti il mare in tempesta.
Dico grazie a te, che per gli altri ci sei sempre e ti sacrifichi senza condizioni. Dico grazie a te che sei speciale, con tutte le tue paure e debolezze, che hai un cuore grande e non smetti mai di amare. Premio speciale Una finestra sul mare, Gabriella Giuliani, Aghi di mare. La poetessa Gabriella Giuliani è la poetessa della poesia minima, haiku e tanka. Successivamente ha realizzato componimenti più lunghi. Al suo attivo una silloge poetica, Graffio dell'anima. Aghi di mare. Voglio vivere il fiato di un sogno che mi lasci senza respiro. Navigare mari di vento, rinfrescare pensieri lontani, trapassare cuori ghiacciati, sfiorare anime sole, tagliare silenzi velati che celano ombre di luce. Aghi di mare spruzzano il volto, lavano lacrime intrise di sale, asciuga quel vento, apre lo squarcio, scrive un dolore lacerato d'amore.